Preghiera dei Vespri, Sant'Agostino, Vescovo e Dottore della Chiesa O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O grande Padre Agostino, Maestro nella fede, a te la Chiesa affida la lode e la preghiera. Il povero e l'oppresso ti acclamano, fratello, amico e difensore, chi cerca la giustizia. In te il Divino Spirito dispensa con amore il pane e la parola sulla mensa dei piccoli. Tu illumini ai credenti il mistero profondo del Verbo fatto uomo per la nostra salvezza. Ti accompagni il cammino del popolo di Dio con canti che allietarono i pellegrini di Sion. Tu sei guida e modello a coloro che seguono in povertà e letizia, Gesù Sposo e Signore. A te sia lode, o Cristo, immagine del Padre, che sveli nei tuoi santi la forza dello Spirito. Amen. Risanami, Signore, ho peccato contro di te. Beato l'uomo che ha cura del debole, nel giorno della sventura il Signore lo libera. Veglerà su di lui il Signore, lo farà vivere, beato sulla terra, non lo abbandonerà alle brame dei nemici. Il Signore lo sosterrà sul letto del dolore, gli darà sollievo nella sua malattia. Io ho detto, Pietà di me, Signore, risanami contro di te, ho peccato. I nemici mi augurano il male. Quando morirà e perirà il suo nome? Chi viene a visitarmi dice il falso. Il suo cuore accumula malizia e uscito fuori sparla. Contro di me sussurrano insieme i miei nemici. Contro di me pensano il male. Un morbo maligno su di lui si è abbattuto. Da dove si è steso non potrà rialzarsi. Anche l'amico in cui confidavo, anche lui che mangiava il mio pane, alza contro di me il suo calcagno. Ma tu, Signore, abbi pietà e sollevami. Che io li possa ripagare. Da questo saprò che tu mi ami, se non trionfa su di me il mio nemico. Per la mia integrità tu mi sostieni. Mi fai stare alla tua presenza per sempre. Sia benedetto il Signore, Dio di Israele, da sempre e per sempre. Amen. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Rissanami, Signore, o peccato contro di te. Il Signore dell'universo è con noi. Rifugio e salvezza è il nostro Dio. Dio è per noi rifugio e forza. Aiuto sempre vicino nelle angosce. Perciò non temiamo se trema la terra, se crollano i monti nel fondo del mare, fremano, si gonfino le sue acque, tremino i monti per i suoi flutti. Un fiume e i suoi ruscelli rallegrano la città di Dio, la santa dimora dell'Altissimo. Dio sta in essa, non potrà vacillare. La soccorrerà Dio prima del mattino. Fremettero le genti, i regni si scossero, egli tuonò, si sgretolò la terra. Il Signore degli eserciti è con noi. Nostro rifugio è il Dio di Giacobbe. Venite, vedete le opere del Signore, egli ha fatto portenti sulla terra. Farà cessare le guerre sino ai confini della terra. Romperà gli archi e spezzerà le lance. Brucerà con il fuoco gli scudi. Fermatevi e sappiate che io sono Dio, eccelso tra le genti, eccelso sulla terra. Il Signore degli eserciti è con noi. Nostro rifugio è il Dio di Giacobbe. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore dell'universo è con noi. Rifugio e salvezza è il nostro Dio. Tutte le genti verranno ad adorarti, Signore. Grandi e mirabili sono le Tue opere, o Signore, Dio onnipotente, giuste e veraci le Tue vie, o Re delle genti. Chi non temerà il Tuo nome, chi non Ti glorificherà, o Signore, Tu solo sei santo. Tutte le genti verranno a Te, Signore. Davanti a Te si prostreranno, perché i Tuoi giusti giudizi si sono manifestati. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tutte le genti verranno ad adorarti, Signore. La sapienza che viene dall'alto è anzitutto pura, poi pacifica, mite, arrendevole, piena di misericordia e di buoni frutti, senza parzialità, senza ipocrisia. Un frutto di giustizia viene seminato nella pace per coloro che fanno opere di pace. Ha detto le parole di Dio in mezzo all'Assemblea. Ha detto le parole di Dio in mezzo all'Assemblea. Il Signore gli ha dato sapienza e intelligenza in mezzo all'Assemblea. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Ha detto le parole di Dio in mezzo all'Assemblea. Troppo tardi ti ho amato, bellezza antica e sempre nuova. Mi chiamavi, hai gridato e hai vinto la mia sordità. L'anima mia magnifica è il Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cosa ha fatto in me l'Onnipotente e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e la sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Troppo tardi, Tio amato, bellezza antica e sempre nuova, mi chiamavi, hai gridato e hai vinto la mia sordità. Gloria a Cristo, costituito sommo sacerdote per gli uomini davanti a Dio. Uniti nella preghiera della sera, invochiamo il suo nome. Salva il tuo popolo, Signore. Tu che hai suscitato nella Chiesa dottori santi e sapienti, fa che la comunità cristiana sia sempre guidata da uomini saggi e generosi. Hai perdonato le colpe del tuo popolo per le preghiere di pastori santi che intercedevano come Mosè. Per i loro meriti, purifica e rinnova sempre la tua Chiesa. Hai scelto, in mezzo ai fratelli, gli animatori del tuo popolo e li hai consacrati con l'unzione dello Spirito Santo? riempi dei suoi doni coloro che hai posto alla guida della Santa Chiesa. Tu che sei l'eredità degli apostoli e dei loro successori, fa che nessuno si perda di quanti hai redento con il tuo sangue. Tu che per mezzo dei pastori della Chiesa assisti i tuoi fedeli perché nessuno li strappi mai dalla tua mano, fa che i vescovi, i sacerdoti e i fedeli defunti si riuniscano tutti nella gioia del tuo regno. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Suscita sempre nella tua Chiesa, Signore, lo Spirito che animò il tuo Vescovo Agostino perché anche noi, assetati della vera sapienza, non ci stanchiamo di cercare Te, fonte viva dell'eterno amore. per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie e buona serata. Grazie a tutti.